Ciao a tutti, da Marco Domeniconi, il vostro consulente musicale preferito. Oggi parleremo di un gruppo chiamato Pink Floyd dal loro album Wish You Were Here, che è questo qua che vedete in copertina. Wish You Were Here è l'album numero 9, da questa band inglese rock band Pink Floyd, rilasciato il 12 settembre 1975. Loro nono album rilasciato da questi Pink Floyd il 12 settembre 1975. This album's themes include criticism of the music business, alienation, and a tribute to founding members Sid Barrett, who left 7 years earlier with deteriorating mental health. Questo album contiene temi critic contro il music business, il mercato discografico, alienazione, e un tributo al membro fondatore del gruppo Sid Barrett, che lasciò 7 anni prima a causa di problemi di salute mentale. Come il loro album precedente Dark Side of the Moon del 73, fecero un largo uso di sintetizzatori ed effetti speciali. Questo brano è Shine On Your Crazy Diamond, questo è chiamato Shine On Crazy Diamond, dedicato a Sid Barrett. Dedicato appunto Sid Barrett. Wish You Were Here received mixed reviews from critics on its release, who find its music uninspiring and inferior to their previous work, but after received critical acclaim after years as one of the greatest albums of the time. Richard Wright, the keyboard, and the guitarist David Gilmore said this is their favorite album. Quindi subito questo album ricevette critiche non belle, come inferiore al precedente Dark Side of the Moon, ma dopo anni venne rivalutato questo Wish You Were Here, e come dice Richard Wright il tastierista e Gilmore il chitarrista, questo è il loro album preferito. Vendete 13 milioni di copie, da brivido. Vendete 13 milioni di copie, da brivido. Vendete 13 milioni di copie, da brivido. Sonskine, pelle d'occa'. Pauroso. Pauroso. Dedicated to Sid Barrett, dedicato a Sid Barrett, membro fondatore dei Pink Floyd, Shining Crazy Diamond. Il testo parla di tutto questo personaggio che ha raggiunto la luce troppo presto, si è bagliato, si è bruciato, la mente. Il testo parla di tutto questo personaggio che ha raggiunto la luce. E' un'altra canzone, ascoltiamo poi finito il programma. Questa è Wishy Warrior, vorrei che fossi qui. Pink Floyd dall'album Shining Crazy Diamond. Il testo parla di tutto questo personaggio che ha raggiunto la luce. Blue skies from pain Can you tell a green field Makes me cry, so beautiful. Cold steel rail A smile from a veil Do you think you can tell Did they get you to train Your heroes for ghosts Hot ashes for trees Hot air for a cool breeze Cold comfort for change Did you exchange I walk on part in the wall For a lead role in a cage Mi dispiace ma mi viene da piangere, è un brano troppo bello. Non c'è una band come Pink Floyd Non c'è una dualità There's not existed duality Pink Floyd I cannot find another band This high Non posso trovare un altro gruppo a queste altezze Duran Duran Spandabalera Rolling Stones Beatles Pink Floyd E il resto è vuoto Nulla Piazza Pulita Terra Bruciata Pink Floyd I hope you enjoyed this program about Pink Floyd We wish you were here Ciao Ciao Ogni mattina un ospite di rilievo Con noi oggi Marco Domenicone Marco Domenicone leads you every day in a trip towards new music landscapes